videopoesia del 4 aprile 79 rida di bell'aspetto di fronte ai quattro marmi bianchi il muro dell'essere il muro del dovere il muro dell'amore il muro del pianto ora il re destituito del suo potere è solo se stesso quando scende e sale il suo inganno in una cerchia assalita dal dolce far niente ora è solo la prigione a dove svolgere il suo lavoro il suo odio verso il dovere nel lungo cammino tra giustizia affinché la vecchiaia distrugga la mente e lasci gli occhi spenti e così la conoscenza ritrova il simento più congeniale senza rispecchiare il partitismo senza l'etica idilliaca seguendo nell'umano la via dell'irrazionale la strana via dell'amore e odio e così dopo la sfrenata corsa il dramma di sempre si compirà ancora i nostri occhi saranno gelo le nostre guance roscelli ma l'ipotesi della vita forse esisterà ancora grazie